Ancora nessun segno di vita a posto, speriamo che riescono a fermarla prima che provo di danno il traffico. Grazie a tutti. Vado a spaccarmi la testa, vai a dare un'occhiata di sotto. Ok. Scusami, il pericello è spaccato. Va bene, va bene. Vado a spaccarmi la testa, vai a dare un'occhiata di sotto. Ok. E tu, prendi una cima e fissala alla prua della vedetta. Va bene. Ok. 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 Grazie, ragazzi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.